Mio padre è morto partigiano, a 18 anni, fucilato nel nord, manco so dove. Perciò non l'ho mai visto, so com'era, da quello che mia madre mi diceva. Giocava nella Roma primavera. Mo' l'altra notte, mentre che dormivo, sarà stato 2 o 3 notti fa, mi passo di svegliarmi all'improvviso e di vederlo, come se fosse vero. Sulla faccia c'aveva un gran sorriso che spandeva la luce come un cero. Ammazza come dormi! Ha strillato. Era proprio lui, ne sono sicuro. Lo stesso della foto che mia madre c'aveva sul comò, dietro alla fronda di barba tutta secca, benedetta. Un ragazzino che ride in camiciola con fazzoletto rosso sulla gola. Ma siccome io sognavo i sogni miei, per la sorpresa gli ho chiesto: ma chi sei? So tuo padre, mi ha detto lui ridendo. Forse che ti vergogni alla tua età di chiamarmi col nome di papà? No, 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 papà, papà, ti chiamo come hai detto. No, è che mi fa ridere vedere te naturale. Scusami tanto se mi trovi a letto. Che vuoi sapere? Non me posso lamentare. Non sono un signore, 32 anni. Davanti c'ho una vita. Ancora non è chiusa la partita, eh. Lo sai, da quando mamma si è sposata con mio padre, che invece è mio patrigno, credo 7 anni dopo la tua morte. A ste parole ho visto che stringeva un po' gli occhi, come quando star sole è troppo forte. Scusa, papà, credevo lo sapessi. Ma lui ridendo, senza farci caso, spavaldo, spensierato, mi ha risposto: ma io che ne so di quello che è successo? Io sono rimasto come fu lasciato, quando giocavo, giocavo, giocavo. Giocavo a calcio e mica mi stancavo. Giocavo con tua madre e l'abbracciavo. Giocavo con la vita e non volevo. Quei fascisti io però non ci giocavo, io sparavo, sparavo. Poi mi ha toccato i piedi dentro al letto e ha fatto cenno come a Dio: sei alto. E dimmi, prima d'andar via, che ne hai fatto della vita che t'ho dato giocando con la mia? Voglio sapere, sto mondo l'hai cambiato? Sto gran paese l'avete trasformato? L'uomo nuovo è nato o non è nato? In qualche modo ci avete vendicato? E rideva, coi capelli, con gli occhi, sembrava quasi lo facesse apposta, capito? E sfotteva quel puzzone, rideva e si aspettava la risposta. Ma tu che vuoi sapere con tutte queste domande? Oh, perché se mio padre t'approfitti, tu m'ha da rispettà. Io sono più grande. Vabbè, adesso accampi i diritti perché sei morto, partigiano. Ma se mi fa svegliare io te rispondo, Basta solo che ripio fiato. Certo che la vita è migliorata. Avemo pure fatto l'avanzata. Travolgente, hanno scritto sui giornali. Meglio così. Mi fa: vedi, quando che mi hanno fucilato, non ho strillato le frasi dell'eroe. Io pensavo a voi, che sullo stesso campo avreste certo vinto la partita. Pure che io perdevo il primo tempo. No, no, un momento, papà. Ti spiego meglio. Non è che avevo proprio già risorto, nella misura in cui c'è stato risvolto. E allora quel ragazzo di mio padre, che stava a pettinarsi nello specchio, s'ha rivolta, mi fissa e mi domanda: insomma, adesso è il popolo, comanda. Qua sono zoppato sul letto, con una mano mi reggevo le mutande, con l'altra cercavo di toccarlo e non potevo. Allora io ho parlato, perché mi aveva preso come una malinconia e non volevo che se ne andasse via prima di sapere bene com'è stato. Sei ragazzo, papà, come te lo spiego? Non puoi capire come cambia il mondo. Ci vuole tempo, e il tempo si rimagna di sogni, i sogni nostri. Io sai che faccio? Aspetto. Tutto quello che viene io lo accetto. Siamo contenti se la Roma segna. I compagni sono tanti, i soldi sono pochi, non ci sta più tempo per i giochi. Ma sono sempre quelli, ti strappano le penne, ma tu non puoi capire, papà, sei minorenne.
Se eri vivo ti davano 30 anni, meglio che torni da dove sei venuto, papà. Perché quelli lì che t'hanno fucilato, proprio quelli lì, qui te fanno morire tutti i giorni. Lascia perdere, papà. Qui non è aria. Siamo cresciuti, papà. Non siamo più bambini. Torna a giocare con gli altri ragazzini. Hanno fatto come hai fatto tu, papà. Noi siamo seri. Non giochiamo più. A questo punto mio padre si è stufato. Ha fatto due spallucce, un saluto. Ti ha rimesso in saccoccia la sua gloria. Ha voltato le spalle e se n'è andato. Ripetendo nel vento la sua storia. Ma io che ne so di quello che è successo. Io sono rimasto come fu lasciato. Quando giocavo con tua madre e l'abbracciavo. Giocavo a calcio e mica mi stancavo. Giocavo con la vita e non volevo. Però coi fascisti io non ci giocavo, io sparavo. Sparavo.